Salve a tutti, io sono Dome di Videogamespotter e qui c'è il Duke con me. Ehi, ciao a tutti. Dove adesso mi cimenterò in Slender Price Hall. Oh yeah, poi presto mi cimenterò anch'io a fare The Hunt, sperando che ci riesco. Ok. Vai Domenico, devi trovare queste foto. Vai Domenico. Vai Domenico, vai Domenico, siamo con te, vai. No, proprio, il tifo ci voleva. Tu sei pulcino nero. Grazie. Prego. Grazie. Avanti. Molto bene, grazie. Tu vedi una foto. Io non la vedo. Allora non ci vedi bene. Tu dici? Sì. Ah, non ci vedo bene. È confermato. Che cosa sarebbe questo? Questo? Sì. Intenti la mappa? Sì. E Price, sono in una prigione. Oh oh oh. Cioè, guarda cosa c'è qui per terra, frate. Il paimento. No. Che bella torcia. Oh oh. Che bella torcia. Sai che qualcuno qui è illuminato un po' di troppo. Eh, già. Proprio da dire, illuminami la strada. No, vabbè, sei incredibile. Lo so, lo so. Non so il mio povero cuore fino a quando reggerà. Sono molto coraggioso e questo lo posso ammettere. È vero. Se legge le creepypaste. E gioco a Slender. È logico. Spero che se mi giro a sinistra adesso, non mi trovo in un vicolo cieco. C'è anche piccolo sordo. È un piccolo cieco. È quello a fianco è sordo. No, vabbè. Invece se mi giro di qui... Ora si trova a Slender. Baffan, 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 baffan. Baffan, baffan. La nuova Coca-Cola di Dom. La baffan. Bibbida fresca. Un'ottima purga. Oddio, oddio, l'ho visto, è comparso. Mamma mia, quanto è sexy. Oddio, oddio. La cosa non è bella. La figa sì, invece. Non è bella. La cosa non mi è mozione, non mi ispira. Oddio, il segretore da Slender. C'è mai visto se trova 3-7 trasportato davanti a me. No, non ce la faccio in gioco. No, non ce la faccio. Dai, siamo con te. Siamo con te. Fai Domenico, fai Domenico, fai Domenico. canteremo sempre forza domenico dai anche cori ultra dai domenico dai domenico no no invece di aiutarmi tu mi peggiori soltanto le cose c'è da notare fra te che mi è comparso davanti, cioè dal nulla e non ho raccolto nemmeno una foto una torcia no non ce la faccio a continuare non ce la faccio io giocherò adiante che la lo slender si muove io non sono forte di cuore in questo gioco specialmente che Pryson è più difficile io sono molto masochista in cui stico queste cose nel senso che mi diverto a giocarci pure se fa paura mi diverto è proprio piacere buongiorno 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 buongiorno